L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Cambio obiettivo! Colpito! L'abbiamo preso! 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 VEICOLO DELIGO DI SONTO! PECCATO! Abbiamo un cingolo danneggiato! L'abbiamo preso! Entrato! L'equipaggio è fuori combattimento! Versaglio acquisito! Colpito! Li abbiamo danneggiati! Entrato! Li abbiamo incendiati! Cingolo colpito! Veicolo nemico distrutto! Cingolo colpito! È finita! Tutti fuori! Tutti fuori! Carro in rossame! Veicolo! Sanno presi! Tutti fuori! PECCATO! Li abbiamo danneggiati! Li abbiamo fatto il solletico! Cambio obiettivo! Veicolo nemico distrutto! Bel colpo! Veicolo nemico distrutto! Veicolo nemico distrutto! Stratto! Ancora stato nemico danneggiato! Vi abbiamo danneggiati! Per mai aperto! Versaglio merito! Singolo colpito! So! So! Grazie a tutti. Cingolo colpito. Motore distrutto. Bel colpo. Abbiamo un cingolo raffreddato. Peccato. Le hanno presi. Tutti fuori. E' finito. Stop the body. Mi abbiamo danneggiati. Pronti al fuoco. Cambio obiettivo. Abbiamo un cingolo danneggiato. Pertaglio acquisito. Bel colpo. Entrato. Bel colpo. Peccato. Dov'è andato? Le hanno presi. Tutti fuori. Veicolo nemico distrutto. Cingolo colpito. Hanno colpito la radio. Portata ridotta. Serpatoio bucato. Pilota ferito. Pilota ferito. Pag. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.